con la competizione di freeride di venerdì scorso si è conclusa una settimana di incredibili foto e video shooting al Suzuki 99's Mountain Bike alla Motorino di Rivigno. Il formato in jam session ha visto due categorie di giudizio, con l'italiano Diego Caversasi che ha vinto la Castle Session, mentre il tedesco Peter Henk si è aggiudicato la Full Line. A dare ulteriore pepe all'evento sono state le giovani leve a spingere oltre i limiti della mountain bike, in particolar modo lo statunitense Nicole Rocadind, che ha pennellato il primo cash roll in assoluto con la sua bici da DH. Il 18enne spagnolo Adolf Silva ha deliziato il pubblico chiudendo un double black flip, sempre in bici da downhill, nella fattispecie il primo della sua carriera. Nella full line, alcuni rider hanno scelto di dedicarsi completamente alla sezione del castello, tra cui Peter Henk, che ha utilizzato tutto il tracciato, tentando addirittura un 720 sullo step up. Appena tornato in sella dopo un infortunio, Peter non si aspettava di certo il podio. Al secondo posto Sam Reynolds, che aveva appena chiuso la sua run liscia come l'olio, seguito dal compagno inglese Sam Pilgrim. Passando la linea dal castello, Diego Caversasi si è fatto notare già dalla session iniziale, gasato dalla folla locale, chiudendo la combo vincente, un blackfield al drop grande del castello e un blackflip barb spin tool tailwheel sul jump. Diego è stato uno dei pochi rider ad affrontare il drop. Nicole Rocantin, che aveva appena chiuso Cork 720 sulla bici da DH, ha passato la mattinata con lo speed check, il controllo della velocità del salto, e ne valsa davvero la pena visto che ha conquistato la seconda piazza. Al terzo posto, il vincitore della full session, Peter Henk, con una variazione sulla run completa, un top 360 bar spin to double backflip sul jump. Nonostante il contest sia stato anticipato di un giorno a causa delle condizioni atmosferiche, la settimana del Suzuki 99's Mountain Bike è stata teatro di tantissima azione, sessioni indimenticabili e tramonti mozzafiato.